A Roma il governo Conte annuncia importanti finanziamenti per le infrastrutture dell'isola su strade e ferrovie. Il governo siciliano, per bocca del suo assessore alle infrastrutture, dichiara: alle parole da Roma devono seguire i fatti. Il Presidente del Consiglio ha presentato il pacchetto semplificazione e ha inserito tra le opere pubbliche la linea ferroviaria Palermo-Catania e Messina, il potenziamento della Agrigento-Caltanissetta, la diga di Pietrarossa, la statale 194 Ragusara e tante altre ancora per le quali da anni si attendono risorse. Sono opere pubbliche che saranno commissariate per essere velocizzate, un blocco di interventi che la Sicilia aspetta da anni e che si bloccano da sempre nelle maglie della burocrazia. L'opera di più grande impatto è certamente la Palermo-Catania-Messina, un'opera da 400 milioni con la previsione di apertura a settembre del 2021, quando sarà possibile percorrere la tratta con una velocità massima di 200 km orari. L'assessore Falcone dichiara: abbiamo ricevuto un lungo elenco di buoni propositi infrastrutturali, grandi cifre e progetti notori su cui da tempo il governo Musumeci ha lavorato completando tutte le fasi autorizzative e progettuali di propria competenza. La sintesi della nota stampa è chiara: alle parole da Roma devono seguire i fatti.